Cari amici, vi leggerò ora la poesia quando ami qualcuno, sfidando ogni ostacolo contro tutto e tutti, vincendo ogni pericolo, ottenendo degni frutti. Difendi le tue idee, ami i tuoi amori, vivi delle tue tendenze, le difendi come tesori. Tutto è vita di qualche crei, e ne sei geloso sempre, e quando qualcuno tu ami, lo difendi dalle insidie. Quando ami un amore, ci giochi la tua vita, e ciò ti dona clamore e dolcezza inaudita. Abbandonati al tuo immenso, stai lontano dai gelosi, loro vogliono ma non possono, perché gli amori sono veri cuori. Questa poesia la dedico a chi ama qualcuno, e sfida ogni ostacolo e va contro tutti, perché quando si ama qualcuno ci sono vari pericoli. Bisogna tenere il rapporto saldo, bisogna difendere le proprie idee che ami, e l'amore è fatto di tendenze che si associano a uno con l'altra, e bisogna tenere come un tesoro questa vita che noi viviamo. Tutto è vita, e tutto è in automatico quando c'è una simbiosi tra due persone che si amano. Quando ami qualcuno che vuoi bene, tutto è vita, e crei quella bellezza infinita che ti coinvolge. Noi quando amiamo qualcuno siamo docili, siamo sensuali, e tutto si può realizzare per il bene comune. La vita donna candida fierezza, da vivere in un'armonia coinvolgente, e lieta di offrirci tanta e autentica vitalità. Allora, dobbiamo dedicarci con tutte quelle energie per far sì che tutto vada a buon fine, ecco il senso di questa poesia. Fatela conoscere ai vostri amici e condividetela sui vostri contatti Whatsapp. Grazie.